ho perso tutti i miei soldi in una partita truccata lo sapevo che quello mi stava ambrugliando ma come ha fatto non ci posso credere ho perso ancora ridammelo è il mio mazzo fortunato un altro mazzo di carte sporco baro quelle carte mi hanno portato fortuna tutto qui e porteranno un pugno sui denti brutto bugiardo ascolta perché non ci prendiamo qualcosa da bere e ne parliamo va bene ok non so resistere quando mi offrono da bere la mia occasione per prendere quei soldi i miei soldi sei un buon cane dopo tutto scusa se ti ho trattato male ecco prendi questo comincia ad avere una notevole collezione di ossi gnom gnom